I loro nomi, perché tra i anni, a un certo punto, che facciamo un'altra traduzione. Allora, Stavide e Stavoli, come si trova. Scusa, puoi dirmi come si chiama il suono o algo? Il mio nuovo disco si chiama Italian Songbook, cioè canzoniere italiano, perché siccome amo molto l'Italia, le canzoni italiane, più divento vecchio e più...